Posso riprendere le sue scarpe adesso? Mi capisco la stessa? Eh, però da riprendere le sue scarpe, dopo ne è andata sui piedi Polpetta Fabiano, eh Titta, titta la polpetta Si stacca che poi va a mangiare quella roba Un attimo, un altro po' E te lecchi, non è tanto? Un attimo, un attimo, un attimo Ma vi te blocca, che sempre quelle vengono a noi a cu, dai